Buonasera. Chi è? Chi è? Sono il Chi è? comandante dei vigili urbani di Scrafingio. Sono venuti con Ma adesso mi immagino la gorilla, sai? No, è shrimp però. È Simpru? Ma è sicuro che? Sì, guarda per fischiare, quando c'è traffico a molto, tu vai dietro. Basta però, shrimp. Vai che la paletta, si è rotta la paletta. Si è rotta la paletta. Cos'è questa? La polizia. La polizia. La pola Venga di qui, shrimp, venga qui, cos'è? sì. Poco a poco fischia. Boh. Basta che... Se lo fai qui devi scantare Rico. No, lasci stare. Oh. Shrimp punto. Allora, come fa piacere che è E venuto? non dico qualcuno, in cui se potessi. Ora la guardia. Vabbè, però. Allora, abbiamo una Sono venuto dopo ben intendo un televisore che ha fatto gli anni maestro Ghiani. Auguri, venga qui e ci debbengia da un infarto. No! Vabbè. Sindaco, ho fatto gli anni io e ne è di infarto. Ci mancherebbe. 50 anni Ciao, siamo tanti tutti... auguri. Perché del televisore pare che ne 65. No, vabbè, no, sempre un ragazzino, Sembra dai, un ragazzino, sì. un ragazzino mopatico, però, castiato. Ti sta a dire. Pare di questa capicetta sapete che è su sopra, castiato. Maestro, si può Prenda dire il sì. microfono. Infatti sono venuto a rappresentare. Cosa gli ha fatto, un regalo? Sono venuto anche col fate di tiro, uscire in podonto. A chi stai dicendo? Al vigile urbano, al comandante. Allora, Sono venuto a nome della comunità di Scrafingio e ti ho portato un regalo, è appartenuto a una della famiglie più antiche e nobili di Scrafingio. Bello. Sì. Che casatto è? Il casatto Pisce in Budeddos. che casatto era, No, un casatto che fu di gente che teneva problemi urologici e fu sempre piscia, capito? Quindi Ma questo di cos'è questo? questo è un pittale del 400. Un pittale. Non è stato mai lavato, Castia, prego. Castia, poverato. No, e sta fraga garegando. Avete un bel regalo, Questo è un bel regalo, regalo, questo sì, tanto gli servirà prima o poi, è vero? No, spero di no, ma... No, spero di no, ma gira da Strevi, buon Grazie, inventario. grazie Auguri. maestro Ghiani, venga qui, venga, che belle cose, che bei regali. Venga. A Scrafingio come procede? Siamo incasinato, siamo lutto cittadino da 5 giorni, abbiamo la bandiera a mezz'asta. Usanza Ma chi è morto? Non ci lasci in ansia? No, vabbè, è morto zio Beniamino, un pringiatore. Pringiatore. Chi era? Era un uomo addetto di Scrafingio, lui in poche parole il suo lavoro era pringiare tutte le donne che non avevano un marito, volevano un figlio. Sta scherzando? No, Sheda, mi dispiace troppo, perché lui è morto che aveva 103 anni. Ma lui cosa aveva inventato? No, lui non aveva inventato niente, però chi aveva studiato la fecondazione assistita era venuto a Scrafingio a studiare questo uomo, comprendi? Si era ispirata a quest'uomo? Si era ispirata a quest'uomo, Sheda. Lui aveva una stanza in comune. Ma scusi, è del 17 era quest'uomo? Lui era del 1917, Sheda. E quanti era anni ancora in aveva, attività. scusi? 103 anni, Sheda. Lui era addetto, aveva una stanza, le donne entravano, tipo guarda si incremento ippico, capito? Immagine diamo del paese, dai. Sheda. Scusate, Ci è dispiaciuto troppo. Ci è dispiaciuto troppo. È morto non lo so, le quest'uomo? abbiamo fatto fare anche un'autopsia dal Cosa ha dottore, detto il dottore? che c'è stato uno cedimento strutturale. Non ho capito che significa, cioè... È come su giumentare mau, capito? Quando è appena spaccato, fai grasa, parla da sperrao, capito? E quindi cosa avete fatto voi? No, noi abbiamo chiamato il prete, abbiamo fatto il funerale, abbiamo fatto il superiore, cominciavo a prangere più non posso, a correre, c'era un sacco di gente. I figli sono venuti? Tutti i figli. E quanti figli aveva? 12.300. Le ha fatto la media di 150 figli all'anno. Vai oggi da zaccata a San Espo, E ora come fate a Scrafingio? No, noi siamo... No, perché... Come fate, Scrafingio? No, stiamo facendo le selezioni per assumere un nuovo giovane impiegato in questo senso, comprendi? E i requisiti quali sono? Deve essere ben imposto dal livello del rattallo, ma soprattutto... Non deve... Ma soprattutto non deve soffrire di stomaco. Perché? Potabobì. Grazie sindaco. Arrivederci. Ringraziamo il capo dei vigili urbani. Fischia? E andiamo in pubblicità. A fra poco, Arrivederci. Silvio di Scrafingio, ci vediamo fra poco.